Ciao a tutti e bentornati sul mio canale. In questa playlist abbiamo detto che analizziamo tutto quello che c'è da sapere sulla trigonometria, quindi oggi andiamo a vedere insieme i teoremi sui triangoli rettangoli. Allora, vi ho disegnato un triangolo rettangolo dove l'angolo retto è questo, l'ipotenusa è il lato opposto all'angolo retto e ho chiamato con A e B due cateti. Per memorizzare queste formule, perché in realtà sono molto semplici, quindi si imparano velocemente, per memorizzare queste formule facilmente, il trucchetto mio è questo. Un cateto lo chiamo con A e l'angolo opposto lo chiamo con alfa, che nella lettera greca corrisponde ad A. L'altro cateto lo chiamo B e l'angolo opposto al cateto lo chiamo con beta, che appunto corrisponde a B. La regola mi dice che un cateto, quindi in questo caso ho scritto A, è uguale sempre a l'ipotenusa per, allora si può scrivere in due modi, o l'ipotenusa per il seno dell'angolo opposto al cateto, quindi C sen alfa, oppure l'ipotenusa per il coseno dell'angolo attaccato, in matematica si dice adiacente al cateto, quindi C cos beta. Per cui se abbiamo capito questa regola, come si scrive B? B lo possiamo scrivere in due modi, facciamoli insieme. Abbiamo detto che lo posso scrivere come l'ipotenusa per il seno dell'angolo opposto, quindi sen beta. Oppure lo posso scrivere come ipotenusa per il coseno dell'angolo attaccato, quindi cos alfa. Quindi queste sono le formule per scrivere un cateto in termini di sen alfa e cos alfa. Però posso anche scrivere il cateto in termini di tangente e cotangente, e il trucchetto è questo: un cateto questa volta è uguale all'altro cateto, quindi qua viene coinvolta l'ipotenusa, mentre qua viene coinvolto l'altro cateto, quindi il cateto A è uguale all'altro cateto, per cui B, per la tangente dell'angolo opposto, quindi tangente alfa, mentre A può anche essere scritto come l'altro cateto B per la cotangente dell'angolo attaccato. Anche qui alleniamoci. Come possiamo scrivere quindi B? B sarà l'altro cateto A per la tangente dell'angolo opposto, quindi tangente di beta, oppure A per la cotangente dell'angolo attaccato, quindi alfa. Ricordatevi in sintesi che se devo scrivere in termini di seno devo prendere il seno dell'angolo opposto, oppure in termini di coseno dell'angolo attaccato. Stessa cosa con la tangente, tangente dell'angolo opposto oppure la cotangente dell'angolo attaccato. Ora andiamo a fare come sempre un esercizio. Abbiamo un cateto e un angolo. Ci chiede di trovare tutti gli elementi del triangolo. Innanzitutto la cosa più semplice. Come troviamo questo angolo qui? Chiamiamolo beta. Voi sapete che in un triangolo la somma degli angoli interni è 180 gradi. In un triangolo qualsiasi non solo rettangolo. Quindi beta sarà 180 meno 28 meno 90, che fa 62 gradi. Ok, quindi abbiamo tutti gli angoli interni. Ora dobbiamo trovare l'altro cateto e l'ipotenusa. Noi sappiamo che un cateto si trova ipotenusa per il seno dell'angolo opposto, quindi nel nostro caso 8 è uguale all'ipotenusa, che la chiamo C, così come nella formula, per il seno di 28. Formula inversa. Come si trovano le formule inverse? Il trucchetto è isolare la mia incognita. Io voglio avere C uguale a qualcosa, quindi tutta questa roba qui deve andare via. Per mandare via il seno di 28 cosa devo fare? Devo dividere a destra e a sinistra per il seno di 28. Così facendo sen se ne vanno e quindi trovo che C, l'ipotenusa, si trova facendo 8 fratto seno di 28. La riscrivo in forma più leggibile e se facciamo questo calcolo con la calcolatrice viene 17. Benissimo, ora che abbiamo trovato l'ipotenusa, l'altro cateto lo possiamo trovare in tantissimi modi, perché abbiamo tutto, quindi possiamo usare il seno, il coseno, la tangente, la cotangente, quello che ci pare. Proviamo a utilizzare per esempio la tangente, quindi sappiamo che il cateto, chiamiamolo B, è uguale all'altro cateto 8 per la tangente dell'angolo opposto. L'angolo opposto abbiamo appena visto che è 62 e quindi viene 15. Facciamo un altro esercizio, provo a farvelo un po' più difficile, ma in realtà, come avete visto, una volta presa confidenza con queste formule, tutti gli esercizi, anche quelli un pochino più complessi, in realtà sono una cavolata. Questa volta mi dà l'ipotenusa
e l'angolo opposto al cateto A. Come sempre l'angolo beta si trova utilizzando il fatto che la somma degli angoli interni di un triangolo fa 180 gradi e quindi viene 32. Poi, molto semplice, ho già l'ipotenusa, quindi entrambi i cateti li posso trovare in termini dell'ipotenusa, quindi A è uguale a ipotenusa per il seno dell'angolo opposto che fa 23,7, mentre B si trova facendo ipotenusa 28 per il seno dell'angolo opposto. Potevo anche utilizzare coseno dell'angolo attaccato, quindi coseno di 58. Comunque sia sarebbe venuto lo stesso risultato. Infatti, se faccio 28 sen di 32 con la calcolatrice mi viene 14,8. Se proviamo a fare con la calcolatrice 28 per il coseno di 58, vedrete che viene anche questa volta 14,8, quindi è indifferente la formula che utilizzate. Ecco qua gli esercizi che vi ho preparato. Siete pronti? Azionate il cronometro e fate più esercizi possibili in 2 minuti di tempo. Scoprirete che bastano pochi minuti per raggiungere ottimi risultati. Allora, che ne pensi di questi esercizi? Ti sono venuti tutti? Fammelo sapere e scrivimi in chat. Iscriviti anche al mio canale Instagram e TikTok per divertirti insieme a me ogni giorno in nuovi quiz e tenere allenata la mente. Io sono Monia Tomassini e se ancora non lo sai, il mio motto è: se non sei ancora bravo in matematica è perché ancora nessuno te lo ha insegnato.